Volete smetterla? Ha cominciato lui Non è vero Siete disgustosi Non mi meraviglio se pensoliamo in fondo alla catena alimentare Eh, io odio pensolare Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra Ah, io odio i leoni Così prepotenti E così pelosi Brutti Accidenti se sono Dei gran puzzolenti Oh via Noi leoni non siamo poi così male Oh Scar, sei solo tu E mevamo fosse qualcuno divertante Oh, uno tipo Mufasa Sì, quello è il potere Non dirlo a me, mi basta solo sentire il nome che comincia a tremare Mufasa Odilo di nuovo Mufasa Odilo ancora Mufasa Oh sì, ti prego dillo ancora Mufasa Sono circondato da un branco di idioti Ma insomma Scar, sei uno di noi, sei un amico Enchanté Oh, ma come parla bene, guardate Non è il re ma è ugualmente così ben educato La vita a volte è ingiusta Guardate me Io non diventerò mai re Dovevo esserlo io Dovevo esserlo io Il re Finché non è nato quel micio spelacchiato No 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 No